fortnite fortnite che indio No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Ah, ho una bala per la direzione Non è vero che di controllo Che pedo? Carlanca, ma che il Carlanca si si spara, non si junta Carlanca sta giugando Si Si Per non dire che c'è una gente C'è una gente, ma che c'è un bot Gerardo non è così che il bot No, è un po' che lo remato E lo posto lo remato No, è un po' Quien tira eso, pa? Ya, wea, me te va a salir, mi hijo Solo veo lo puedo decir Solo tiro показино No, no, no No No, è un posto Giornography Emang Si No, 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 no Si è lì un bloato? Non è il mio pane? Non è l'alba, non c'è il mio pane? Non è l'alba Non è l'alba Non è l'alba Quedò Chi è andato a bazzucco? Bazzucco... Lanza coheti Tu cullo Tu cullo è un lanza coheti Tu cullo è un lanza coheti Tu cullo magia Tu cullo ha diarrea A meno che sia il bot Si è il bot De la casa Pero perchè sta pelleandone con un bot Bot contra bot Serga che mas e cae me deletòi a lo mama Bazzucco A meno che sia il bot Grazie a tutti Tu non era voto? Sì, ci sono, mi stanno andando la... Buon voto! È per voi, Gerardo Riravamo a Carlo Ah, la vera incierto va Gerardo, perché non lo reviviste? Ese non credo che fosse... Carlanga, che ti hanno fatto, amico? Te escucho... Ah... Calla! Che buono! Olla! Olla! Te mando un mensaje ella, che ti puso a cagar No! Stare solucionato No! Chau! No! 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 Sì, che va al cavallo Aaron, ti vorrei dire Pacuso Regga, avanti Perché? Perché hai il tuo cuore e il tuo cuore Carlin, Godez Che ti è passato, Godez? Perché ti è callato, Carlin, è raro che ti è callato Perché non stai insultando a Gerardo? Sì, non voglio insultare a Gerardo, questa è la cosa Perché? Decime Desempensivo di nuovo No, non è so, è che... Me senti mal ayer Algun commentario Gerardo? No, non è trotato chingando Sì, non stai insultando a Gerardo Sì, non è vero Ma cosa stai insultando? Ma cosa stai insultando? Ma cosa stai disperto? Perché non stai insultando Il fillo di nuovo E non stai inserciato Ma cosa staiocke? Ma cosa stai disperto? Ma cosa stai disperto? No, perché si è spiegato la voce. Che huevo, parecque viejo. No, perché si è spiegato la voce. Io per questo lo che faccio è che... ...solo desactivo le redi. E io la faccio il wifi. Se che nessuno mi hable, ma io per questo mi hable. Osea, suona molto inserciare a una persona. Alla gente. Alla gente. Vamo pa' la zona, mejor. Aquí hay uno, eh. Y creo que solo es uno. No, mentira. Alla están. Esos no son bots. Es un bot bot. No, es un bot. Esos no son bots. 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 Io mi una un tlus. Anni bot. Vi risponde la telefona. Que mi es il isotina tambien. Esos no bots. Si. Si. Si eletearon al grafterito. Se eletearon. Comuncia sim. Aiuda. oh shit me nockea uno me nockea uno oh shit ande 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 no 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 MAMES, NO MAMES COXO NO VENÍAS A PERDER PUEDE BUENAS CARLANGAS QUE NOOD voy a llevar este copeto voy a llevar este copito voy a llevar esto yo me senti bien blanco yo se los toro y me ases bien no es solenico mucho nadie esta diciendo lo contrario Non lo so perché è certo Puoi che lì Che lì Lì lo scogliono Ma Però è stato l'azione Minis Vamonos Fora la lanza era poi Qui hai una? Io la tengo Solo lo dite per che venivano a rociare Sì, andiamo solo la lanza Qui sta Puta via carlanga Voi seguendo Voi, voi, voi Voi, voi Voi, voi, voi Voi, voi, voi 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 No, no, non ho detto nulla di più. No. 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 Se vuolchia. No. No, no, lo che è è chiaro, uno se vuolchia quando non sape che è più grande che uno. No, no merda. Sono ben orgoglioso. No. Non puoi essere orgoglioso. No merda. No merda, wey. Dejarlo. Ajá, dejarlo. Conmigo lo dejas. Acuera. No. Me imagino. Por favor, ya no. Ya no merezco tanto. Que joto ese Gerardo, mira. Cómo sabe ese Gerardo? Me imagino esa. Echalo, estoy bien. No. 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 No, no. No, no. No. No lo dejas. Oh. No... No. Ahahah A la bella! Casi le da Sì, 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 sì. Non c'è una bala di bazzucca? Eh, no Esa Tu culo Quittate il hueco Nooo Ehi, ando due escopetas, quali'ieren? Una pump o esta onda? La táctica? Una, la táctica, la táctica Venga fué fué Te la quito el Jaro Víselo la placa Vamos a entrar con 15 de la gana Ehi quien ando a los peces Estan curando detrás nuestra mucha Yo tengo cuidado Vamos fué, vayos de bazzucca ¿Por qué? Te están curando cober Escúchame, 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 escúchame Verga, dónde estás? Vamos arriba de todo esto Puta, más abajo no me la pueden dejar Jajaja Gerardo, vos Este Gerardo es bien hueco Jajaja Jajaja Gerardo, por qué has de verlo abajo? Para que construís un techo, vos Es que le gusta gastar material, vos Ves y creio yo Puches, eso no es uno Un chiche, eso no es uno Uh, aguas, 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 aguas Eh, barros de bazzucca no tienen viejas Carlangas, avión de base, perro Yo voy con carlangas, porque lo van a matar Ah sono bromas, vamo, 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 vamo. No, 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 no. Solo deletee, no ma, di tutti modos, è uno. Sono 4 o ma. No, abbiamo gente aca. Si, uno subito, uno feo. No, miro. Qui sta caratter. Ah, di. Si, mira, qui qui lui si fuero, men, y abajo non arrivò un esquadro. Es que, no, men, ya se morieron. No, tenes algo para disparar carmangas? Eh, no. Como que? Puoi scaneare a questo vato No mammo, se lo mataron Se mataron a Gerardo Si, ma, lo daron 2 Che? No, per... Come te ha matato? Lo daron 2 Ma, se lo daron No, se lo daron a tu No, no, no Yo pede que... No mammo Pero igual Yo pensé que iba a estar peleando con otro huevo Yo dije, voy a dejar a Lennon Nooo Nooo Ese es el hueco Ese arroba no torba Ni le pedí a la No le avise Se lo paga Ese es el hueco Vamos a buscar esa imagen Tengo un saltadero Tengo un saltadero ¿Qué hago? Ahí está mi cate ¿Dónde? ¿Dónde está? Una persona luchada Ahí Madre debe estar escondido ¿Dónde? ¿Dónde está? ¿Dónde está? Ah, lo escuché, lo escuché Escuché, lo escuché No, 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 no Me denoció Pero le quité toda la vida Ma, eh La posibilidad es que no le... De que le ganen Si le ganan a luchada Son un culero, co Porque le bajé toda la vida Es que creo que le hacen Para los pies Que bien pendejo Y se le va a curar Si le damos Aquí nadie se va sin... sin mi consentimiento eh, perros pues aquí nadie se va different Ganaba un buen przypad Ganaba un buen Es el culero Y si mucho mica, nada Wow, survives Gerardo, come fu il demore?